Dottoressa Serena Bruno Nuove irresistibili opportunità Pensavo che hai cercato una promediera, ora hai portato il curriculum E guarda, dallo al capo Ma da quant'è che hai divorziato? Cinque anni E c'ha pure un figlio Ma tu sei pazzesca Ma da dove spunti tu? Ora scoprirà che niente è scontato Non mi avevi detto che eri un uomo sessuale La prossima volta me lo scrivo in fronte Oppure me ne vado in giro con i tacchi a spillo e le piume di struzzo Dal regista di Benvenuto a Presidente Ma figurati se un cantiere importante come questo lo danno a una donna, da Un architetto Bruno Serena? Dov'è? Cosa hai fatto? Senti, ho fatto quello che si aspettavano Un architetto uomo con una segretaria donna Lei è l'architetto Serena, no? È un piacere fare la sua conoscenza Una commedia su come diventare qualcuno Devi tenere tuo figlio Fingendo di essere un altro Vorrei dargli un'immagine rassicurante Un padre, una compagna Normalità Normalità Surprise! Chi è bella di mamma? No, niente mamma, è un amico di Francesco ma stava andando via Un altro po' di gelato, sì Raul Bova Bevi un goccio e rilassati perché tutto sotto controllo Francesco! Eh! Scusate se esisto Secondo te stanotte abbiamo un po' Oddio, non credo Chehaveaci se... In Placias Un po' di palco Per Calco Grazie a tutti